Ciao Donatello! Grazie, grazie! Complimenti anche alla ballerina! Bravo, bravo, benissimo! Tu sempre in forma smagliata! Non ci possiamo lamentare! Vi ho visto, vi ho seguiti da Pio Amedeo, ma quanto si sono divertiti con voi! Maurizio, Maurizio, vieni qui! Devi sapere, il gelatino su RTL, scelto il 5 il programma di Amedeo e si da ogni volta che fanno tutto il programma su RTL quindi sono ovvio grandi fans di Giulio Donatello, Fio Amedeo Beh, insomma, Maurizio... Ma come hai fatto a farsi i tuoi figli belli così? Eh, non so No, è un punto interrogativo questo Ma io, quando ero giovane pure... O saccio, o saccio Ma d'altra parte adesso non tutto si può vedere dalla vita in giù Devo dire una cosa Allora, devo dire una cosa Sono molto contento Chi sono, chi ho, diciamo, chi ho anziani ma faccio e chi ho i giovani che mi stanno seguendo Ah! Dice, mi dice, ah, se tutto sto giocando le canzoni metto qua Se tu sei un artista Te lo dico, guarda, veramente ho tutto il cuore Tu da 30-40 anni hai capito come si fa lo spettacolo E c'è poco da fare A me piace inventare Quello, quando sono stato da Pia Medea a Canacic Ho inventato tutto La sacra è in mezzo a un po' di parte Le ponevo pari o mousse, un zucchero filato Tu, vai alla sacra del carciofo, diventi un carciofo Vai alla sacra della panzanella, diventi una panzanella Stasera che andiamo alla sacra, ovviamente Io ho grande sacra del carciofo Il 24 aprile a Pestum E' la sacra più importante d'Italia Dopo quella di Sese, il paese mio Dammi la calma Non lo so, ti voglio dire di sì, però diciamo che loro fanno cinque serate Ospitano con duecentomila persone Duecentomila, non vintimila Cioè, la ropa che andiamo alla carciofo Poi arriva anche un'altra specialità Pure il sacro fan, la ropa che andiamo Tu sei la Barbara d'Urso dello spettacolo Sei il numero uno, caro Gigione Io te lo dico con tutto il cuore E io adesso devo andare via Però ti voglio dire questo Ti devo dire questo Io oggi ho chiesto a Paola e a Franco Dico, posso venire a salutare il mio amico Gigione? Quindi sono venuto solo per te Ti voglio bene, ti voglio bene Ti voglio bene, ti voglio bene Grazie, grazie Ciao, ciao Gio Buon'estate, buon'estate Grazie Grazie, grazie Ciao Fratellone mio, Maurizio Martuffello Grazie, grazie Donatello, ci vediamo più tardi